a Sergej Yesenin. Voi ve ne siete andato, come suol dirsi, all'altro mondo, in vuoto. Volate fendendo le stelle, senza un acconto, senza livagioni. Sobrietà. No, Yesenin, questo non è dileggio. In gola un groppo di pena, non un ghigno. Vedo che con la mano recisa, esitando, dondolate il sacco delle vostre ossa. Smettetela, cessate. Siete matto. Lasciarsi imbiancare le guance dal gesso mortale. Proprio voi, che sapevate sbizzarrirvi come nessun altro a questo mondo. Perché? A che scopo? L'incertezza ha provocato scompiglio. I critici borbottano. Le cause sono queste e quelle. In specie lo scarso affratellamento per effetto della molta birra e del molto vino. Si dice che se aveste sostituito la bohème con la classe avrebbe influito su di voi e non vi sareste più accapigliato. Già, come se la classe spegnesse la sete col kvass. La classe, anche lei, non scherza nel bere. Si dice che a mettervi accanto qualcuno di Napostù sareste diventato assai più bravo nel contenuto. Voi avreste scritto al giorno centinaia di versi, stucchevoli e lanuginosi, come Doronin. Ma a parer mio, se si fosse avverata una tale incongruenza, vi sareste soppresso ancor prima. Meglio infatti morire di vodka che di tedio. A noi non sveleranno i motivi della perdita, né il cappio né il temperino. Forse, chi fosse stato inchiostro all'Angleterre, non avreste avuto ragione di tagliarvi le vene. Gli epigoni si rallegrarono. Imitiamolo! Poco mancò che un drappello di loro non facesse di sé giustizia. Perché aumentare il numero dei suicidi? Meglio accrescere la produzione di inchiostro! Ora, per sempre, la lingua è chiusa fra i denti. È inopportuno e penoso coltivare misteri. Il popolo, creatore del linguaggio, ha perduto un reboante, sbornione apprendista. E c'è già chi porta rottami diversi in suffragio da precedenti esequie, quasi senza rifarli. Nel tumulo conficcano palide ottuse rime. È così come bisogna onorare un poeta. Per voi non è stato ancora fuso alcun monumento. Dov'è il bronzo squillante o il granito a faccette? E già, ai cancelli della memoria, poco per volta, hanno ammucchiato le ciarpe delle dediche e delle ricordanze. E il vostro nome nei fazzolettini è smocciato. Sobinos sbava la vostra parola e canticchia sotto una betullina stenta. No, amico mio, né un motto né un sospir. Oh, poter discorrere altrimenti con codesto Leonid Lohengrinic, potersi qui levare, tonante attaccabrighe, non vi permetto di cincischiare i miei versi. Poterli assordare con un fischio a tre dita contro la nonna ed io e la madre, l'anima. Perché si disperda l'inetta marmaglia gonfiando come vele un nuvolo di giacche. Perché alla spicciolata Kogan se la batta storpiando i passanti con le picche dei baffi. Finora il canagliume si è poco diradato. Molto è il lavoro. Occorre fare in tempo. Bisogna dapprima trasformare la vita e trasformata si potrà poi esaltarla. Quest'epoca è difficiletta per la penna. Ma ditemi voi, sciancati e sciancate, dove, quando, qual grande si è scelto una strada più brutta e più facile? La parola è un condottiero della forza umana. Marsh! Che il tempo esploda dietro a noi come una selva di proiettili. Ai vecchi giorni il vento riporti un solo garbuglio di capelli. Per l'allegria il pianeta nostro è poco attrezzato. Bisogna strappare la gioia ai giorni futuri. In questa vita non è difficile morire. Vivere è di gran lunga più difficile.